Ciao, Marino! Era per il coglione, va là! Mi hanno dato la mia parte di palà e adesso sono in depressione! Tranquillo! Mr. Superfly is here, here, here! Io sono Mularoni americano! Io posso aiutarti sempre! Chin, chin, nish! Ma com'è che voi altri americani siete così... Così... non lo so... Memo Memo! Ma Memo Memo potrebbe essere tua sorella! A proposito, let's go! Andiamo a vedere il rally! Ma... non so, eh! Vedo anche cosa vuol fare il mio amoroso, però, eh! Mr. Superfly, te sei sicuro di comprare carne di prima scelta sanmarinese? Beh, vabbè, ma io... I don't know, io non lo so! Aiuto, zio Tommassoni, aiutami! Marino, mi prendi in giro! Oh! Calmati, figliuolo! Lui non è un marino qualunque! Lui... Ah, cazzo! Veramente bene! Non mi faccio! Non mi faccio! Non mi faccio! Quack, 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 quack! Calmati, figliuolo! Lui non è un marino qualunque! Lui è... San Marino! Ok, ok! Ok, ok! Non mi faccio! Non mi faccio! Non mi faccio! Non mi faccio!